A volte la mia vita è un po' stressante quando le cose non vanno come dicono Da dove viene questa musica? E tutto ciò che voglio è starmene nascosto oppure fermo e immobile al mio posto Ma in fondo in fondo quando mi sento tanto piccolo e voglio scappare via di qua Penso a una parola chiave che ridere mi fa Tra noi il più nervoso fai tu Jeff Pazienza non ne hai perché con me se giochi vai perdere tu vuoi O il pazzo dopo fai Va bene lo ammetto Oltretutto lo fai anche tu Il gel in testa non va più Lo facevo una volta Tocca a te Sumo Sumo da dove salti fuori? Senti qualcosa? Non mi sembra e tu? Nervoso più di te, nervoso più di te Nervoso più di te è noi Bla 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 amo la papa Bla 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 cosa si mangia?